Salve, oggi parliamo della macchina da scrivere Olivetti Lettera 35 che dopo tanti anni che non la uso ho la voglia di eh, fargli un po' di manutenzione. Ho trovato in un negozio ho trovato la nuova cartuccia e siccome è un po' sporca nelle meccaniche vorrei procedere alla pulizia, allo smontaggio della pulizia e nel prossimo video vi faccio vedere quello che farò. Ecco, dopo aver tolto le prime viti, che sono queste di lato, l'oggetto si scompagina in due parti. Il sotto della macchina da scrivere, che praticamente è un ricettacolo di sporco, di schifo, e questo dovrà essere aspirato, pulito, e la macchina, facendo bene attenzione, si appoggia su un piano, tanto è praticamente appoggiata, non ha nessun problema. Ecco, le parti meccaniche non subiscono nessun tipo di problema. E nel frattempo, ecco, si procede alla pulizia della parte, diciamo, del sottocoperchio. La parte meccanica che poggia su questa tavola ovviamente ha quattro zampette che tengono tutto sollevato, ecco, quindi nulla si rovinerà tenendo appoggiato eh, la macchina a scrivere senza la base, senza la pancia, il coperchio diciamo di base. Quello che bisogna fare adesso è quello di sbloccare le due viti che sono sotto il carrello, quindi praticamente sotto il rullo, il carrello del rullo esattamente. Allora, togliendo queste due viti verrà via tutta la struttura in lamiera, in questo caso sarebbe il rivestimento della macchina da scrivere. Ovviamente si procede prima dal lato destro, cioè prima dal lato sinistro, come ho già fatto. Ho spostato il carrello e a questo punto rimuovo l'ultima vite che è rimasta, che praticamente tiene ancora ancorata la struttura della macchina, diciamo lo chassis della macchina da scrivere. Bene, con un movimento, diciamo, al lato destro, poi tanto io in fase di montaggio vi farò vedere meglio comunque la situazione, ho sfilato lo chassis che è di metallo e che dovrà essere lavato, pulito perché è praticamente sporco, sporco da decenni di vita indegna. E la cosa sorprendente e bella è che rimane tutta la struttura che è già bella così, anche il, mm, lo chassis. È un oggetto di per sé veramente meraviglioso, ma diciamo le meccaniche sono qualcosa di geniale. E, niente, comunque adesso si procederà alla pulizia di tutto con un prodotto specifico e vi farò vedere più avanti nel corso del video. Con la bomboletta dell'aria, con l'oliatore e con l'alcol isopropilico ho praticamente lavorato, diciamo, di pulizia molto diciamo, approfondita sulle parti meccaniche, e ovviamente poi ho anche oliato il carrello con l'olio quello classico da macchine da cucire, che è l'olio migliore che si può utilizzare in questo contesto. Diciamo che la procedura è stata che ho soffiato prima l'aria bene, ho pulito bene tutto quanto con un pennello abbastanza rigido, poi ho passato l'alcol, spray, confezione spray, e lo uso spray perché quello liquido in bottiglia di plastica non è meno indicato, questo evapora prima. E poi praticamente ho passato il classico VD40, che quello è proprio la mano santa per la pulizia. Comunque questa è la prima fase
poi comunque per oggi lo lascio così riposare una notte, lo lascio insomma che penetri bene l'olio nelle parti meccaniche, poi domani ripeterò di nuovo la procedura e piano piano poi passerò a detergere i tasti, a pulire i tasti, a pulire lo chassis e piano piano a provare poi che tutto funzioni bene perché sta roba essendo vecchia, alcuni punti sono arrugginiti, quindi vanno lavorati un attimo, vanno trattati, altri sono sporchi del vecchio nastro, quindi comunque sono delle parti che vanno trattate. Io tra l'altro vorrei anche pulire i metalli, diciamo le parti cromate con il lucido per metalli e niente, insomma, diciamo che di lavoro ancora ce n'è tanto da fare. Comunque piano piano vi farò vedere più avanti. Comunque la procedura è già ben descritta su internet, quindi troverete tanti video che lo spiegano bene come pulire la macchina. Io intanto sto facendo vedere il mio oggetto, la mia macchina da scrivere, questa proprio ci sono cresciuto da bambino e quindi eh, ho, ho dei ricordi, ecco, questo oggetto mi appartiene per motivi strettamente insomma, personali, ho memoria, poi ho recuperato un po' di vecchi oggetti che sto restaurando, nel prossimo video farò vedere un gioco di società che era molto in voga negli anni 60 e quindi vi farò vedere poi ecco anche la riparazione di questo gioco di società per bambini che ho ritrovato nel mio magazzino di famiglia, magazzino, nella mia cantina di famiglia e quindi niente, insomma vi farò vedere più avanti. Intanto mi fermo qui per oggi. Giunti a questo punto si tratta di concludere il restauro con la pulizia della parte bassa della macchina da scrivere, della- della base della macchina da scrivere, che ovviamente come potete vedere per anni è stata un ricettacolo di polvere, di sporcizia varia. E allora si procede alla pulizia che deve essere fatta assolutamente con un eh, prodotto come uno di quelli eh, famosi per il gallo, per la gallina eh, che canta. E quindi un prodotto del genere, uno spruzzino, e procedere con spazzola alla pulizia della base e anche del coperchio della parte sopra che ovviamente ha i suoi problemi perché comunque di sporcizia ne ha raccolta tantissima nel corso degli anni. Qui si parla di una macchina che comunque dovrebbe essere di fine anni 70, grosso modo, non ricordo adesso, però comunque precedentemente ne avevo un'altra che era la famosa lettera 32 che comunque è sparita, è scomparsa da casa, non so che fine abbia fatto, va bene, comunque. Poi andremo insomma a finire con il montaggio finale, insomma il resto della macchina è stato già tutto assolutamente eh, diciamo in qualche maniera effettuato come restauro. Tutte le parti sono state oliate, prima pulite con sgrippanti e praticamente con l'alcol è stata rimossa tutta
patina di sporcizia che insomma si era sedimentata nel corso degli anni. Poi è stato lubrificato il rullo, la parte quella del carrello che praticamente ha tutti quei dentini che si vedono qui adesso grosso modo, con la dentatura che deve essere oliata, prima lavata poi oliata. Eh, Ci sono dei cilindretti che praticamente non devono mai rimanere, diciamo, a secco. E niente, quindi un po' il rullo è stato pulito con una carta abrasiva 700-800 grosso modo, ehm, per evitare che il rullo insomma abbia dei scossoni emotivi non indifferenti. I tasti sono stati puliti, ma ovviamente qui si vedono delle differenze cromatiche perché alcuni tasti erano stati sostituiti in passato, anche perché ho altre macchine che utilizzo per cannibalizzarle. Poi più avanti vi farò vedere in altri video, insomma, che utilizzo ne faccio di queste macchine. Va bene, andiamo avanti. C'è da dire una cosa, che la polvere quando è veramente sedimentata è veramente inutile procedere con l'aspirapolvere, però comunque intanto useremo anche un panno inumidito e vediamo cosa succede. E come si nota, l'utilizzo del prodotto è praticamente abbastanza complesso perché per far tornare il prodotto, cioè la parte in metallo della macchina da scrivere, quindi il coperchio e il sottocoperchio, farli tornare a un colore naturale. C'è chi ho visto su dei video YouTube, c'è chi addirittura l'ha riverniciato a fuoco, ma io lo considero un'idiozia perché secondo me i restauri devono essere soltanto di natura conservativa. I restauri io chiamo brasativi, dove viene praticamente spianato tutto, sia nelle automobili, ma in qualsiasi oggetto, mobili antichi, è diciamo una linea di pensiero che io non condivido affatto perché io sono per i restauri conservativi, ossia si deve esaltare il vissuto di un oggetto, anche se è totalmente, diciamo, ehm, per i gusti, per i propri gusti fuori luogo, va rispettata perlomeno quello che è salvabile, ovviamente, qualora ci sia totale degrado non si discute neanche, ecco. Però comunque laddove invece l'oggetto è recuperabile è bene secondo me mantenere comunque una nota che faccia anche valorizzare il passaggio del tempo, l'usura dell'oggetto, ma cioè che l'oggetto sia vissuto e quindi in qualche maniera mh, che abbia un suo fascino, ecco, una sua bellezza. Bene, la base, il piatto è stato lavato, pulito, asciugato anche con il phon perché non devono rimanere residui di umidità nelle zone della lamiera perché qui si può fare la ruggine e comunque niente, è tornato pulito ma pur mantenendo questo colore avorio molto bello, mi piace molto questo colore avorio. Niente, adesso procedo al montaggio della parte inferiore del case. Abbiamo lavato, poi io uso questo plurale maiestatico terribile. Ho lavato eh, bene con il prodotto che ha come simbolo la gallina, il gallo, anzi chiedo scusa perché
ho sbagliato il gallo e ho dato una spazzolata vigorosa e è tornato nuovo, come potete vedere. Insieme a questa parte c'è anche il coperchio dei tasti, anzi non dei tasti, dei martelletti, e il coperchio quello che riguarda il nastro e la zona, diciamo, protetta perché in qualche maniera deve essere protetta perché sono parti meccaniche. E niente, abbiamo adesso la macchina oliata, efficiente, pulita, sgrassata, le parti meccaniche tutte completamente sgrassate, quindi non c'è più ormai nulla che possa fare ostruire il meccanismo. E ora l'assemblo e faccio una prova. Domani farò una prova di battitura del testo e niente, ci vediamo presto. Ora per concludere il restauro dovrò inserire la- il nastro cartuccia, io non ho ancora capito come si chiama in realtà. Comunque il nastro per quello bicolore rosso e nero che sono riuscito a reperire ovviamente da Amazon e proprio specifica che bisogna dare proprio il modello della macchina da scrivere. In questo caso specifico io ho evidenziato Olivetti lettera 35 per ottenere il prodotto giusto. Niente, questa è l'ultima fase e poi dopo vedremo cosa succede, se il restauro ha funzionato. Che strano, sono uscito per fare della spesa, sono tornato a casa e ho trovato questo foglio scritto da qualcuno. Mi devo preoccupare? Devo avere paura? Ma chissà. Comunque, a parte gli scherzi, il restauro è qui concluso. L'unica cosa che dovrò fare è quello di spazzolare meglio le lettere, perché vedo che comunque c'è quel bellissimo alone, quel bellissimo doppio che è dettato dalla pressione del tasto che rendeva affascinante la macchina da scrivere, la scrittura, che era questo faceva capire anche chi avesse un ottimo tatto, cioè le persone che sapevano scrivere bene a macchina avevano una costante resa del carattere, mentre incapaci come me, ecco, comunque generano questi doppi, questi aloni intorno alle lettere, ma in più se si migliora la spazzolatura delle lettere questo problema in parte si può risolvere. Comunque diciamo che ho ancora trovato la cartuccia, il nastro, quindi ancora si trovano questi oggetti e fino a che si troveranno noi avremo diciamo, il piacere di utilizzare questi vecchi oggetti che ci ricordano il passato e che mantengono anche, facciamo una nota di polemica, viva la memoria del nostro passato. Un saluto a tutti, ciao.